ora sono io ad essere riconoscente verso gli animali che ho potuto filmare, che ho sempre cercato di filmare disturbandoli il meno possibile. Adesso, giunti alla fine di questo documentario, vorrei ringraziarli uno ad uno. L'Aquila Reale. L'arvicola delle nevi. E l'arvicola rossastra. La ballerina gialla. In queste immagini dell'amico Renzo Ribetto vediamo i genitori che, oltre a imbeccare i piccoli, portano via il sacco fecale per tenere pulito il nido. La biscia dal collare. Con la lingua sta esplorando l'ambiente circostante. Il camoscio. Guardate che agilità nella corsa. La cavalletta Melanophus frigidus. La cincia mora. La civetta capogrosso. Poverina. Che fastidio, deve darle quel tafano sul becco. Il codirosso spazzacamino è uno dei passeriformi più facili da vedere. Il corvo imperiale. Il cuculo. I solerti genitori adottivi sono cannaiole. Il cul bianco. L'ermellino. Il fanello. Il fringuello. Il fringuello alpino. Il gallo forcello. Sono maschi in parata nuziale. Il gheppio. I piccoli che abbiamo visto prima, ora sono cresciuti. La ghiandaia. Il gipeto. Questo è un individuo giovane, ai suoi primi voli, ed è importunato da una cornacchia nera. Il gracchio alpino. Arriva spesso quando si mangia, sia d'inverno che d'estate. L'elicodonta obvoluta e tutte le chiocciole. La marmotta, un insolito quadretto familiare. La martora. E la faina. Il merlo acquaiolo, uno dei miei animali preferiti. Il merlo dal collare. La nocciolaia. Il Parnassius apollo, qui in fase di accoppiamento, e tutte le farfalle. La passera scopaiola. La pernice bianca. Qui la vediamo nel piumaggio di tutte e quattro le stagioni. Dalla primavera, all'estate, dall'autunno, all'inverno. Il picchio muraiolo. Il picchio muratore. Il picchio nero. Il picchio rosso maggiore. Il picchio verde frequenta spesso i prati per cercare formiche e altri invertebrati. La poiana. Queste immagini sono dell'amico Renzo Ribetto. La rana temporaria. Questi due individui nuotano abbracciati perché sono in fase di accoppiamento. Il rampichino alpestre.
curiosamente ha stabilito il nido negli infissi della finestra. Lo scoiattolo rosso. Lo sparviere. Lo stiaccino. Il topo genere Apodemus. La trota fario. La vipera. Se la incontrate, non fatele del male, mi raccomando. La volpe. Ecco dei volpacchiotti mentre giocano sotto gli occhi attenti della madre, che interviene poi per dividerli. Lo stambecco. L'ho tenuto per ultimo, visto che è il simbolo del Parco del Gran Paradiso.